guarda, guarda, volevi accecarmi con il succo di limone, eh? È una mossa molto sleale, Sagara. E poi, qualunque cosa tu faccia, non sarai mai in grado di battermi, lo sai bene. E adesso quello che hai fatto a Ito te lo farò pagare con gli interessi! Ah! Mitsuhashi! Mitsuhashi! E ora chi sarà? Che cavolo fai qui? Mi hai fatto spaventare! Niente di speciale, ti stavo solo guardando! Cosa? Sagara, hai un aspetto davvero orribile. Comunque, non pensate di aver vinto, non ho ancora finito. Sei decisamente patetico. Senti, invece di chiacchierare, perché ora non ti fai sotto? Su, coraggio. Sei finito, Sagara, non potrei farti più nulla, anche volendo. Ho capito, hai paura. Hai paura di me e dei miei compagni. Lui è mio amico, se ti ha battuto lui è come se l'avessi fatto io. Cosa? Addio. Ti saluto, Mitsuhashi. Eh? Tutte balle. Che significa è come se l'avessi fatto io? Sono io che l'ho battuto. Sì, in fondo è vero. Sei tu che ti sei mischiato con loro. Io non c'entro per niente. Cosa? Ma che fai adesso? Ti tiri indietro? Ito! Oh, cavolo. Oh, Ito, finalmente ti ho trovato. Oh, no, non è vero. Non sono stato io. Io non ho fatto a botte. Non è vero, Ryo? Sì, è vero. Non ti preoccupare, non sono venuta fin qui per sgridarti. No, sono venuta solamente per darti questo. Ecco, tieni. Oh, Kyoko. Avanti, prendilo e scusa il ritardo. No, non è niente. Scusami tu, anzi, per averti fatto preoccupare. E poi per non aver mantenuto una promessa di non fare chiarissima. Mi dispiace, credimi. Ti chiedo anche perdono. Basta, insomma, voi due, la finite. Si può sapere che razza di amici siete? Oh, ehi, su, Ito, calmati. L'amore ti ha fatto perdere il senso dell'umorismo. Mitsuhashi, finalmente ti trovo. Oh, guarda un po', ti credevo morto affogato, Imai. Mitsuhashi, puoi stare tranquillo che pagherai per tutto quello che mi hai fatto. Tu devi imparare a rinunciare, altrimenti le ragazze non ti vorranno mai. Non dirmi così, il mio cuore è già a pezzi. Non infierire, te ne scongiuro. Non sono io che infierisco. Sono assolutamente impossibile, Enrico, vogliamo andare a casa. Ah, aspetta solo un istante. Una cosa è certa, non ho mai conosciuto nessuno furbo come te con le donne. Sei un vero diavolo. Hai ragione, Mitsuhashi. Eccomi, possiamo andare. Scusami, ma cosa sei andata a fare? Niente, niente, lascia perdere, andiamo. Sei un delinquente nato. E tu non capisci un accidente. Ah, sì, eh? Però una cosa la capisco, e cioè che non meriti di fare la corte a Rico. E chi sei tu per dire se me lo merito o no? Beh, Mitsuhashi, lo sappiamo che sei un playboy. Ma se ti chiamano lo sciupa... Cosa? Ripetilo un po' se hai il coraggio.
僕と君とは友達仲間やばくなったらさよなら。